Non sono solo nella cannella. Adesso lei è piacere di noi. Che piante. Pureggio. L'aspetti, no? C'è la sua pene. Ma quella è più fatica. Ma hai visto? Ma è diventata più... Che brutta. Mi hai potuto mettere la tua paggettina per farlo in più. No, gli hanno iniettato. No, gli hanno iniettato. Ma pure si faccia di cocaina. No, se non è che gli hanno iniettato il siero di Shihuahua nelle vene. No, non è più piccolo. Non è più piccolo. Vi sono bambini.